Scusi, guarda che l'aerrocio ci si andrano sopra il filo, ci faccio il filo, ci vado io. La zia può guardare, nel senso, se io anche c'è la macchina, a me non mi costa niente, per cui c'è un po' di qua. Caccia la volpe proprio, al topo, tutto è vero. Eh sì, eh sì, non ti preoccupare, tanto... La buonazza. Questo è troppo brutto, non mi inquadra, vediamo se il volo viene carino. Ciao. Ciao.